Andata Come rovinare il telaio del Montesa sul sasso Guarda lì poi facci sul segno subito Facci sulla tacchetta qua Tacchetta nera Oh mi dovete levare da in mezzo Dai dall'alto Viste che mi sembra di essere un drone da qua Eh già non è male Ciao Da giù eh Da giù devi girare Portacci Scendi a fianco l'entrata Bravo A zero Non parla a saltare E' così stretta che prendi dentro i piedi sulle pedale Più in alto Spampi più in alto ancora Come schiacciare la gamba nel sasso Dai vieni di qua Su E' stretta E' stretta perché poi tende ad andarti giù nelle ride Poi possiamo prendere dentro i piedi da tutta la roccia Adesso arriva a scapo Tanto qua non la fa Vedrai Hai visto dove ha rubato E te fanno uguale Rubala Allora Allora Finita la benzina Bravo No perché se si vede di lì che segna il telaio guai Martello e scalpello Severino Martello e scalpello C'è da far via un pezzetto di sasso Almeno tanto così Grazie a tutti